L'attuale Malamocco è tradizionalmente considerata l'erede dell'antica Metamauco, un'isola della laguna o forse del mare aperto, non è mai stato chiarito, che fu capitale del Dogado dalla metà del Settecento fino all'810-811, che arrivò dopo Cittanova e che precedette di poco le isole Realtine. Per capire meglio però la dimensione lagunare di quel tempo, dobbiamo pensare a un numero maggiore di isole rispetto a oggi. Per esempio il litorale, Eraclea, Jesolo, erano delle isole che erano staccate dall'attuale terraferma, e a una confederazione di città, di piccoli centri che da un certo momento in poi nella storia decisero appunto di confederarsi e di eleggere il loro rappresentante. Il primo doge, Paoluccio Anafesto, eletto secondo la tradizione nel 697, è forse una figura leggendaria, ma a Venezia, come sappiamo bene, nell'anno dei leggendari 1600 anni, il mito si fonde molto volentieri con la storia. Uno dei dati interessanti è che è Dio Derzo, e quindi appunto Venezia ancora non esiste questa confederazione, e lui rappresenta, no, tutti questi piccoli centri che sono uniti tra di loro, come dimostra il ritrovamento di una strada romana che corre proprio qui davanti a Malamocco per diversi chilometri. Quindi i collegamenti ci sono, queste persone vivono in una situazione sospesa tra l'impero, quindi il grande impero di terraferma che si va formando, e l'impero bizantino, che invece è lontano ma dal quale dipendono, e decidono in qualche modo di darsi una forma di autogoverno. Questo è l'altro elemento assolutamente di rilievo, perché Paoluccio Anafesto non è un principe, anche se poi il doge nel futuro della città si chiamerà il Serenissimo Principe, ma è un primum inter pares, è eletto dai suoi stessi pari. In un mondo che va verso gli imperi, i reami, i principati, i ducati e le contee, ecco, una prima grande rivoluzione i veneziani ante litteram la fanno procedendo con una elezione che avviene per acclamazione e che regalerà un migliaio di anni più tardi un sistema elettorale alle giovanissime democrazie statunitense e francese che, compiute le rispettive rivoluzioni e decidendo di dotarsi di un sistema elettorale, verranno a Venezia a studiare il sistema elettorale veneziano, e ancora oggi entrambi i sistemi elettorali francese e statunitense, attraverso i grand electors, la ballot box che è l'urna elettorale, o il ballotage in Francia, riportano tracce evidenti dell'elezione del doge. Metamauco, secondo la tradizione, è un'isola, una delle varie isole che formano questo stranissimo, particolarissimo arcipelago. Ce ne sono altre che, come lei, scompaiono nelle acque. Oggi la si sta cercando, non è mai stato chiarito, le cronache, la leggenda stessa non chiarisce se fosse all'interno della laguna, se fosse in mare. Scompare per un maremoto attorno al 1110. Altre isole, Costanziaca, Ammiana, San Marco in Boccalama, sono destinate a essere inghiottite dalle acque della laguna. Ma mentre per queste ultime conosciamo sia l'ubicazione e anche i motivi della scomparsa, se ne vanno a causa della subsidenza per via dell'erosione, appunto Metamauco scompare improvvisamente. In quel momento non è già più capitale dogale, è già decaduta, però appunto, a differenza delle altre, lo è stata capitale dogale, è stata anche centro vescovile, che viene a fronte della decadenza e della perdita dell'isola spostata a Chioggia, dove attualmente si trova da allora. Ma cosa significa per un'isola scomparire in laguna? Ci sono diversi modi: può essere sommersa dalle acque o può essere inglobata dal resto delle terre emerse. Se andiamo a vedere la città insulare, Sant'Elena era un'isola, Santa Chiara, oggi questura, era un'altra isola, quindi ci sono molti modi per perdere, tra virgolette, un'isola della laguna. E una delle sfide più grandi sarà capire che cosa è veramente avvenuto di Metamauco. Metamauco viene abbandonata molto prima, come abbiamo visto, a fronte della decisione di un altro doge, Angelo o Agnello Partecipazio. Anch'egli è uomo di litorale, è originario di Eraclea,
che è, come abbiamo visto, un'isola, come molte altre realtà di quel lato della laguna, e prende questa decisione spostando il governo sulle isole Realtine, dove poi rimarrà per il resto della storia, a fronte dell'avanzata dei Franchi. A questo punto la leggenda e la storia si fondono fino a diventare un tutt'uno, e come abbiamo visto ai veneziani non dispiace raccontare la loro storia in forma di leggenda. Carlo Magno vuole far rientrare queste terre nel novero del suo impero, ma i veneziani gli rispondono in maniera abbastanza sibillina e bizantina che egli sì è signore di tutte le terre e indubbiamente anche signore di tutto il mare, ma loro sono nati in uno spazio che non è né terra né mare e che quindi preferiscono autogovernarsi, per quanto dipendendo dall'impero bizantino. Carlo Magno non può sostenere l'idea di un cuneo bizantino all'interno del suo impero, che è già divenuto un porto importante e che quindi investe molti interessi, e manda il figlio Pipino per conquistarlo. Ma Angelo Partecipazio ne anticipa le mosse, abbandona Metamauco in favore delle isole Realtine, dove farà costruire il primo palazzo ducale. Pipino arriva a Metamauco, la trova già deserta e spogliata, ma una persona è rimasta sull'isola, una vecchia, ed è una vecchia molto arrabbiata con i veneziani, che gli dice: io li odio perché io sono nata qui volevo morire e loro invece se ne sono andati abbandonando tutto. E fingendo appunto di essere adirata contro i veneziani, gli suggerisce una maniera per conquistare le isole Realtine dove si sono appena insediati i veneziani. Suggerisce al Franco di costruire un lungo ponte di barche sul quale poi e col quale lanciare un attacco con la sua cavalleria. È una finzione, è una trappola nella quale Pipino cade perché è accecato da questo suo disegno di conquista, perché non fa i conti né con la marea crescente né con la sconnessione delle tavole, e quando la cavalleria viene lanciata all'attacco i cavalli si imbizzarriscono, i cavalieri franchi finiscono nelle basse acque lagunari con le loro pesanti armature che gli impediscono qualsiasi movimento, e i veneziani, che sono appostati sui cannetti tutto attorno all'interno delle loro basse imbarcazioni, hanno l'agio di uscire allo scoperto e di compiere una strage tale al punto che ancora oggi, secondo la tradizione, il canale che da quest'area, da Malamocco, conduce fino a San Marco è detto Canal Orfano, per il gran numero di orfani che quel giorno, con l'uccisione dei Franchi, i veneziani andarono a creare.